Oggi, video richiesta, parliamo della parte più leggendaria della migrazione dei Longobardi. Bene, bentornati sul canale, dicevo. Prima di tutto i soliti annunci. Un grazie ai nostri Patreon, a tutti quelli che ci supportano e che ci seguono su Instagram e su Facebook. Chi ci segue su questi due social avrà notato che ultimamente siamo stati attivi con alcuni laboratori a Cividale insieme all'Associazione Culturale Archeoscuola e che siamo stati un pochino meno attivi all'interno del villaggio ricostruito. Ce ne scusiamo, ma un po' il clima non è stato favorevole. Finalmente è arrivato l'autunno, piove, fa fresco, ma quando piove troppo in mezzo all'argilla non si può lavorare. Un po' era incominciato nel mio caso l'anno scolastico e ho meno tempo a disposizione da dedicare al progetto. Gli altri ragazzi, come sempre, sono costretti a prendere il permesso quando non lavorano nel weekend per essere presenti alle attività. Bene, veniamo al video di oggi. Il video di oggi ve l'avevo preannunciato nell'ultimo. Ivan, il nostro sostenitore danese, aveva chiesto tempo fa qualche notizia sulla migrazione dei Longobardi nelle sue prime fasi, quelle cioè che normalmente vengono definite le fasi mitiche, o ancora più spesso vengono semplicemente lasciate perdere e dimenticate volutamente. Ivan è un ricostruttore della cultura Vendel, cioè di quella cultura materiale pre-vichinga tipica del mondo scandinavo, e di conseguenza trova molto interessanti le origini scandinave dei Longobardi, la migrazione ipotetica attraverso forse la Danimarca e il nord della Germania. Purtroppo questi argomenti sono spesso tralasciati dalla letteratura più recente. Oggi proveremo a spiegare il perché ed andremo ad analizzare invece quali erano le letture più tradizionalmente in auge prima della cosiddetta damnatio memoriae della migrazione longobarda originale. Dobbiamo tornare a parlare ancora una volta della scuola di Vienna. Comincerete a pensare che ne sia ossessionato. La realtà dei fatti è che ha influenzato tantissimo gli studi e le produzioni degli ultimi 30 anni, 40 anni, e anche se adesso le sue posizioni stanno venendo messe parzialmente in discussione, vi consiglio in particolare il video dedicato al volume numero 3 di Archeologia Barbarica che vi lascio in descrizione e qui linkato. Dicevo, nonostante alcune delle loro posizioni siano state messe in dubbio dalle indagini più recenti basate sul DNA, per lungo tempo hanno influenzato la produzione storiografica e anche l'indagine storiografica. Di conseguenza non possiamo non trattarle, soprattutto perché su questo argomento, su quello della migrazione e della dimensione sia spaziale che temporale di questa migrazione, si sono più accanitamente concentrati. Andrò in particolare a citare spesso Stefano Gasparri, docente dell'Università di Venezia e forte sostenitore dell'idea che vuole la fine del tardo antico, l'inizio del Medioevo, non come un passaggio traumatico ma come un passaggio graduale e in cui la componente etnica e barbarica in quanto tale viene vista come molto limitata. In particolare Stefano Gasparri in uno dei suoi articoli è molto esplicito nel definire che l'unica migrazione longobarda di cui ci si debba interessare è quella che dalla Pannonia porta i Longobardi in Italia, cioè l'ultima migrazione, quella del 568, quella di Alboino. Perché tutto questo? Perché nella teoria della scuola a cui Gasparri appartiene, tutte le migrazioni precedenti, soprattutto quelle molto più antiche, lasciamo stare quelle immediatamente antecedenti al periodo pannonico, ma soprattutto quelle più antiche, non possono essere ricondotte in maniera chiara e certa al mondo longobardo. In particolare, la scuola di Vienna arriva a mettere in dubbio l'attribuibilità di un riconoscimento etnico a un tipo di corredo. Cosa vuol dire? Vuol dire che in archeologia molto spesso si è detto questo tipo di fibula, questo tipo di arma, questo tipo di corredo funerario corrisponde a quella determinata popolazione. Longobardi, Sassoni, Geppidi, Eruli, Turingi, quel che volessimo. La scuola di Vienna comincia a mettere in dubbio questo assunto, dicendo che il corredo di per sé non è una certezza e che anzi trae in inganno, perché le identità erano
fluide, con un termine che oggi va molto di moda, e che quindi potevano appartenere di volta in volta a popolazioni, a individui provenienti da ceppi etnici differenti e che nulla magari avevano a che fare con i germani in senso lato, ma che a questi nuovi padroni, questi nuovi nuclei di guerrieri che comandavano il territorio, decidevano di assomigliare. Di conseguenza, i Longobardi per la scuola di Vienna sono un fenomeno storico e sociale che si va a creare nella Pannonia fra il V e il VI secolo, un agglomerato di popolazioni che si riunisce intorno a un nome antico. Questo è il concetto fondamentale per capire questa teoria sulla migrazione più antica dei Longobardi e la sua contrapposizione con le letture più tradizionali, quelle a cui poi il mondo archeologico rimane ancora comunque il più affezionato, perché maggiormente corrispondenti all'immagine che danno i dati materiali. Il nome Longobardi, quindi, per la scuola di Vienna è un nome importante perché è un nome altisonante che viene dal passato, e a un certo punto della storia del V-VI secolo una nuova popolazione riacquisisce questo nome, se lo attribuisce per darsi un tono, per darsi dell'importanza, e intorno a questo nome costruisce una nuova etnogenesi, la nascita di un nuovo popolo con una storia che si inizia a scrivere da quel momento, ma che ha un passato mitico e leggendario per giustificarla. Illustri appartenenti a questo punto di vista arrivano addirittura a dire che riguardo alle migrazioni nel continente europeo durante il cosiddetto periodo delle migrazioni, o le invasioni barbariche, come ancora vengono spesso definite nella storiografia italiana, dobbiamo rinunciare alle frecce sulle cartine geografiche. È Goffard a dire questo, e è chiaramente una boutade per esplicitare quanto, dal punto di vista di questa analisi storica, sia impossibile definire quali popoli si siano spostati da un punto all'altro e che quindi sia preferibile lasciar stare questo argomento per le fasi più antiche e dedicarsi a quelle più vicine a noi, quelle più storicamente accertate. Quindi, volendo riassumere a grandi linee, la teoria che è stata più in auge negli ultimi decenni, ma non più attualmente, voleva i Longobardi e anche altre popolazioni germaniche come il frutto di una nuova etnogenesi, di una creazione ex novo di identità nata nel bacino danubiano fra il V e il VI secolo, il cui utilizzo di un nome antico, Longobardi, serviva a darsi un'identità forte, ma questa identità veniva creata a tavolino, possiamo dire, a partire da leggende che immaginavano un passato mitico ma mai esistito. Ci sono state delle teorie intermedie, soprattutto nei primi anni, quelli legati ad esempio al cosiddetto nucleo di tradizione, che voleva che ci fosse in effetti un nucleo centrale, una parte elitaria della popolazione che forse poteva portare con sé una memoria originale di un mito etnogenetico molto antico e che intorno a questo nucleo si agglomerassero altre nuove popolazioni che si assimilavano, quindi in questo caso divenendo tutti Longobardi. Negli ultimi decenni però questa posizione intermedia era stata lasciata da parte a favore di quella più oltranzista. Gli studi più recenti sul DNA, che però si concentrano sempre sull'ultima parte delle migrazioni, quelle che cioè gli stessi esponenti della scuola di Vienna dicono che valga la pena prendere in considerazione, stanno però mostrando la presenza di un'identità tutt'altro che fluida in queste popolazioni. Sembra infatti, da questi dati, che all'interno di questa ultima e relativamente piccola migrazione a livello spaziale dalla Pannonia all'Italia, i nuclei originali di queste popolazioni, identificabili a livello genetico come appartenenti ai bacini genetici del centro-nord Europa e non mediterranei, preferiscano non mischiarsi con le popolazioni che incontrano né in Pannonia né poi successivamente in Italia. Questo dato ovviamente non può essere utilizzato per rileggere il passato precedente alla migrazione pannonica, ma lancia quantomeno una luce di dubbio sull'ipotesi che queste identità nate nel V secolo fossero solo identità di comodo, diciamo, politiche. Sembra esserci quindi in realtà una vera appartenenza ad una popolazione,
che si riconosce come tale e che non tende a diluire la propria identità o a concederne il cappello a nuovi venuti con troppa facilità. Al riguardo, oltre al già citato video e quindi alla bibliografia che trovate in descrizione a quel video sui testi riguardo i Longobardi, vi lascio in descrizione anche un articolo recentemente uscito riguardo invece la migrazione anglosassone in Inghilterra. Per poter rispondere alla domanda di Ivan, dobbiamo quindi guardare degli studi un po' datati. Uno dei più famosi, dei più utilizzati nei primi anni '80 era la storia dei Longobardi di Yarnut. Come vedete è un libretto agile, sottile, ma il suo approccio è quello che poi voi potrete trovare più spesso, ad esempio, nei grandi cataloghi delle mostre di quegli anni o in alcuni volumi di storiografia tedesca che hanno a lungo mantenuto questo approccio. Quindi proviamo a vedere come, prima che la scuola di Vienna decidesse che questo approccio andava abbandonato, venivano interpretate le fonti letterarie e come venivano collocate sul territorio europeo. Cioè andiamo a riprendere quelle che a noi piacciono tanto, cioè le freccette sulle cartine geografiche. Yarnut accetta l'origine scandinava dei Longobardi, ammette che non ci siano dati archeologici a favore, ma che nel bagaglio storico che si può intelleggere nell'Historia Longobardorum e nelle altre fonti sempre tarde dal VII all'VIII secolo si riescano a riconoscere delle somiglianze con le culture poi che saranno del mondo scandinavo. Decide quindi di provare a cercare la prima tappa successiva alla migrazione dalla Scandinavia e Paolo Diacono ci dice che i Longobardi si fermano in Scoringia. Secondo l'analisi linguistica che Yarnut appoggia, la Scoringia dovrebbe combaciare con l'attuale isola di Rügen, perché il termine scorro in antico tedesco poteva indicare proprio un terminale roccioso, uno scoglio, e di conseguenza quella avrebbe dovuto essere la prima tappa intermedia scendendo dalla Scandinavia verso la Germania. La seconda tappa, chiamata da Paolo Diacono Mauringia, andrebbe a identificarsi con la zona dei laghi di Meclemburgo. La terza tappa, la Golanda, dovrebbe identificarsi con la zona della brughiera di Luneburgo. A questo punto, da qui in poi, i Longobardi entrano nella storia scritta, ma per brevi tratti, a flash. Nell'epoca di Augusto sappiamo che si scontrano con i Romani, non con molta fortuna, e che fanno un tentativo successivo di ampliare i loro territori in direzione del Danubio. È nella zona dell'Elba, del fiume Elba, che cominciano ad apparire quelle tracce archeologiche che gli archeologi si sono sentiti di poter attribuire alla cultura longobarda. Quindi abbiamo i tre luoghi citati da Paolo Diacono con un'allitterazione che forse fa pensare più a un espediente letterario: Antaib, Bainaib, Burgendaib, dove secondo Yarnut in realtà stiamo andando a incontrare quella parte di territori europei fra le zone occupate dai Burgundi e la Boemia. Successivamente i Longobardi rientrano nella storia europea in quel grande periodo di crisi che segue alla deposizione dell'ultimo imperatore romano d'Occidente nel 476 e in particolare alla sconfitta degli Eruli da parte di Odoacre nel 487. Il territorio della Bassa Austria viene quindi lasciato indifeso e poco popolato e qui si spostano i Longobardi. In un momento successivo, quindi dalla Rugiland, si sposteranno verso il Feld e questo Feld, sempre da Yarnut, viene identificato con la zona a est di Vienna nota come Markfeld. Da qui in poi le tappe diventano quelle della migrazione storica, cioè l'avvicinamento al territorio della Pannonia, il divenire una delle potenze principali della Pannonia stessa ed infine il suo abbandono sotto la pressione probabile degli Avari e l'ingresso in Italia. Quindi per assurdo da questo punto in poi viene accettata l'analisi e lo studio della migrazione longobarda da entrambi i punti di vista, mentre nella fase precedente alla Bassa Austria rimane un oggetto di studio solo per quanti abbiano preferito mantenersi sulle posizioni precedenti a quelle della scuola di Vienna. Vedremo come si evolveranno ora gli studi con i nuovi ritrovamenti della scienza genetica applicata all'archeologia. Chissà se riusciremo veramente a scoprire qualcosa anche sulle fasi più antiche della migrazione.
Quel poco che sappiamo delle attribuzioni che vengono tradizionalmente fatte nei territori intorno al fiume Elba come longobarde è che la cultura longobarda, se vogliamo, di quei territori era diversa da quella che poi ci sarà nella zona pannonica. In particolare non verrà utilizzata la tradizione di seppellire i defunti in fosse, ma si preferirà utilizzare i cosiddetti campi di urne, cioè delle sepolture per incenerizzazione e dove i resti inceneriti appunto vengono conservati in urne e sepolte. All'interno di queste urne però vengono ritrovati anche elementi del corredo che permettono quindi un'identificazione materiale delle culture di appartenenza. L'argomento è sicuramente complesso e questo video non lo esaurisce nemmeno lontanamente, ma fatemi sapere nei commenti se almeno chiarisce i due punti di vista e la successione cronologica ipotetica della parte più leggendaria della migrazione longobarda. Vi lascio come sempre in descrizione alcuni saggi pro e contro all'analisi della prima parte della migrazione longobarda, in modo che possiate farvi un'idea autonoma. E ci sentiamo presto, ma vi ricordo prima di tutto che il primo weekend di ottobre troverete una parte della Fara al Festival del Cinema Archeologico di Rovereto, soprattutto alle visite guidate al sito di Loppio il sabato pomeriggio, insieme agli amici, che non oso pronunciare perché li sbaglio sempre, Goti, gli Airkundis, gruppo toscano che conosciamo molto bene ma che non ho mai imparato a pronunciare, e che in un sito archeologico che ha avuto sia la presenza gota che quella longobarda affiancheranno le visite guidate con le loro didattiche e le loro dimostrazioni. Nota a margine: la delegazione della Fara, che invece doveva essere presente a Castelli Aperti qui a Tricesimo, ha preferito fare un passo indietro per una differente visione su come l'evento verrà strutturato. A risentirci presto e mandi!